Prima d'andare avanti con i proverbi La Candida del Signore, mi piaceria leggervi un'altra pagina in dialetto, però meno allegra, anzi quasi drammatica, su suggerimento della Giovanna Petterino, astratta dal resoconto del Tampastò, che era scritto Legno Petterino in occasione del centenario dell'avvenimento, antal 2005, e pubblicato allora su Gattinara Online. Al Tampaston dal Scink. All'era l'11 d'agosto del 1905, Antur Trebot, dopo di sna, sul bon di sta, antal tempo della canicula. Mi era sotto al pergo che fiva un pignoc, antan che la mia giuntava un quarret su un parabraghi. Tut d'un cul a dis che legno top, e le subito buttassi piovi e trunè. E mi le da svagiarmi an col patron che momenti han fatto che mi giù dalla cadrighetta. Subito dopo le buttassi tampastè. Ah, madonna, si vist. Asmiava al finimon. Dino guarda, ai prei pipiti, l'ero grossi menusi. E al buff alvava i cop. L'ava dant la strada era quasi auta menginöc. Spudiva neanche a buttare fuori al muro per guardare su, perché na quei prea ti schiappava il nas. Ai grundan sdastacavo dal gran pes di prei che era un canalai. La toppia, ant la settia, era tutta trià. Ai tomati che in l'or l'ero tutti amborsai. La bella salata non era più da noi. Al pranzemmo smiava tutto me pastà, gli arbioni, ai teghi, ai fasè da Roma, ai puvrò e la cicoria. L'era tutta stra sotto la tempesta. Ah, le baduran bel toc. Basta, ne. Quando le finì da tampastè, sono andato sulla porta e son via rami sul cantone della Ravanina. Antucolla le gnu anche al stepa della veiva e le gnu anche al Severin dal Tortolot, ce l'aniva dant la sciumma, e al Badet dal Badus, me fradel, al Peru di Patei e anche al Siconta della Slargon, e anghera anche a Matascet tutto spuantà, che resta al Didancheu, al Cesaron, che in loro anghiva un'autegna d'anni. I suman viarani per la strada al Caret, per andeveghi la collina. Ah, madonna, gianti primi vegni a fiva sgiai, ai rivi giù, ai tandii tutti da staccai, ai vi tutti amborsai, ai carascioi tutti roci, e i prei a quarciavo un coi arianni, all'era un disastro. Quando sum arrivà anta la tour di Castelli, a svaghiva tutto dal to. Poi sum andà su un po' e sum arrivà anta il Palfer. All'era tutto rotto, tutto amborsato, con i belli valbi tutti verdi, con tanta bella uva taccà, era stata taccà più poca e quasi più not dal tutto. Antal Palfer, i suma trua la stevu della cuf, che l'era inviarsi prima annuiato, e l'era portassi dre a un crucifis, per feghi al buon signor quel che l'era stai bon da fe. Soppata col crucifis da una parte, soppatlo dall'altra, e siccome che l'era vece e mezz gamulà, alle rozzi proprio antai brasci, che n'andà finita sceso. Antlura esclama Stevu: me? Accrovo i bracci in catene, signor? Ma quel che dovrei udino, ja, che su magni puè, lighe, mbursche, stregliam, sapè, bagnè, sarfulè, fei mugeci, sfrangi, e tu qui stani fumagnan calvin da bevi. Dino guarda, affiva proprio in giù lava da iuc, affiva piangi il cœur. Quando insomma poi andà a Vandamier, insomma neanche da staccare la bestia dentro la stalla, affiva neanche da basogno. Andavo su con un scivolo sulle spalle, dove i cavalli sotto il braccio. Insomma faccio 14 sbrenti di vino, a stringi bene, e insomma andà a porteia a dal bagneux, che lo pagava una scuola brenta, e noi insomma facciamo un po' di vinello. Tanta gente d'unde via.
La maggior parte è d'America e in stai là, tanti neanche nuca più. Tanti sono mandati dopo al confine, ante la Svizzera, per sapere quai dublon, per poter tirare avanti, ni caffè il lavoro gli stessi, perché per 3 o 4 anni sono fatti poco e niente. Tanti ne andano in Francia e in Germania, a laurenti minieri. Questa è la storia del Tampastò, che contava me nonno Toni, antiseri d'inverno, tra men che dopo scena e da staccavo la melga. Stampastò le succedù in tal paese da Gatinera, l'11 d'agosto del 1905, Antur Trebot e l'eran Venner. Scriccia dal Toni Petterino, Ennio Petterino.